Trappel, quando m'hanno arrestato Mamma era disperata, papà non m'ha salutato Sono passati mesi ma qui nessuno è passato Non puoi dire ciò che dico perché non l'hai passato Se il mondo fosse mio ci piscerei sopra a spacciare la coca Non ho più voglia, vivo in paranoia, fumo in paranoia Aspetto lo sbirro che bussa la porta Sbirro mi controlla, ribaltano casa Ma non so per cosa, sto pensando a cose Sto pensando a mamma e a comprare le case E miei fratellini che crescono in strada